Lunedì 30 ottobre, buongiorno Sicilia con Michele Cucuzza e con Emanuela Corsi, buongiorno. I nostri argomenti: anoressia, bulimia, le malattie purtroppo dei nostri giovani. A Catania vedremo come si fa a conoscere la raccolta differenziata agli studenti e poi il caso ancora tutto siciliano dell'assessore Albano che ha rivelato di essere figlia di un capomafia defunto. Ma cominciamo con il ponte di Ognissanti in pieno svolgimento. Catania e Palermo nella top 30 delle città turistiche più gettonate. Per Federalberghi Sicilia però non bisogna accontentarsi, la nostra regione può fare molto di più, ha detto il presidente ai nostri microfoni. Ascoltiamo. Siamo calabresi e era da tempo che non venivamo in Sicilia. Adesso siamo fissi a Siracusa, poi andremo a Noto, probabilmente a Modica, a Ragusa, vediamo un po'. Il lungo ponte di Ognissanti è arrivato. Chi può lo trascorre in vacanza. Anche quest'anno la Sicilia si conferma tra le regioni più gettonate. È varia, no? Dal mare, i monti, la storia, l'archeologia. Com'è la Sicilia? Bella, accogliente, saporita. Per il portale Olidù, Palermo e Catania sono tra le 30 città italiane preferite per questo ponte, ma i turisti ci sono anche a Siracusa, Taormina o Agrigento. Numeri positivi per le strutture alberghiere. A Palermo il 90% delle camere è occupato, dato ben al di sopra della media regionale che supera di poco il 60%. È un dato importante anche dal punto di vista del soggiorno mediamente più lungo, anche frutto di un ponte molto lungo. Mentre nel resto d'Italia si fanno i conti con il maltempo, il sole della Sicilia fa gustare la primavera. Con il turismo a respirare non sono solo gli hotel, ma tutto il comparto, dai negozi di souvenir ai ristoranti. Abbiamo registrato sia per le attività commerciali che per i pubblici esercizi un aumento totale pari quasi al 25% rispetto all'anno scorso di affluenza. Per Federalberghi però i numeri della Sicilia non soddisfano. Il potenziale dell'isola è molto alto e bisogna incentivare sempre più il turismo. Buone presenze nazionali e soprattutto internazionali, anche se il rendiconto dell'anno fondamentalmente sarà quello per una Sicilia dai numeri in crescita, ma ancora molto lontana da altre destinazioni che certamente fanno dei numeri più importanti. Intanto, tra la storia, il clima e le tradizioni, siciliani e turisti vivono così questi giorni di ponte. Io dico ai miei corregionali di visitare prima la Sicilia. Ma c'è anche l'altra faccia delle nostre belle città. Palermo è sepolta dai rifiuti. A Bellolampo si attende ancora la consegna della settima vasca e la discarica non riesce a smaltire le 850 tonnellate di rifiuti che arrivano ogni giorno. Il sindaco La Galla è costretto a firmare una nuova ordinanza emergenziale. Ecco. E di nuovo emergenza rifiuti a Palermo e in buona parte della Sicilia occidentale. La discarica di Bellolampo, l'unica pubblica nell'isola, non è in grado di trattare in via ordinaria la gran mole di rifiuti che arriva ogni giorno e il sindaco di Palermo, Roberto La Galla, è stato costretto ieri sera a firmare d'urgenza una nuova ordinanza che prevede speciali forme di gestione presso il polo impiantistico, ovvero la prosecuzione, tra l'altro, dell'utilizzo di mezzi mobili di tritovagliatura. La precedente ordinanza emergenziale, varata a luglio scorso, è infatti scaduta 2 giorni fa. La premessa è che la regione non ha ancora consegnato la settima vasca della discarica e neppure quello stralcio della stessa settima vasca che doveva essere pronto a luglio scorso. La consegna era stata rinviata a ottobre, ma anche questo appuntamento non è stato rispettato. Sono in corso ancora le procedure di collaudo. A Bellolampo dall'inizio di luglio si stanno effettuando interventi di ammodernamento del TMB, ovvero l'impianto di trattamento meccanico e biologico dei rifiuti, in grado di trattare 750 tonnellate al giorno delle 850 che arrivano quotidianamente in discarica. Un contesto di gestione così precario che la RAP già nel giugno scorso ha avviato rapporti con altri impianti siciliani che potrebbero accogliere l'indifferenziata prodotta nel capoluogo. Ecco perché il sindaco si è già trovato costretto a ordinare l'utilizzo di non ordinarie forme di gestione dei rifiuti. È stata la stessa RAP a chiedere mercoledì scorso che la Galla intervenisse con una nuova ordinanza per evitare pericoli per l'igiene pubblica e scongiurare l'emergenza ambientale. La gestione dunque procede sul filo di lana in un territorio di confine fra l'emergenza e il danno ambientale, una sottile linea grigia piena di rischi di ogni tipo e natura. Eccoci alla rassegna stampa con la nostra Emanuela. Cominciamo con quella siciliana, giusto? Sì, e partiamo anche dal quotidiano La Sicilia.
Vediamo intanto nel taglio alto, se ci fa vedere la regia, Israele colpisce duro Gaza nel caos, prese d'assalto le scorte alimentari, la guerra infiamma il Medio Oriente, lo vedremo meglio poi nella stampa nazionale, ma continuiamo, affitti brevi e RAI in maggioranza, cresce la tensione, si parla tanto anche di legge di bilancio, la Premier accelera, oggi stesso la bozza potrebbe approdare in Parlamento, quindi non solo la cedolare secca per gli affitti brevi, c'è anche la RAI sul tavolo del braccio di ferro tra gli alleati e l'ultima curva prima della chiusura della manovra che Meloni intende inviare al Parlamento oggi stesso dopo un confronto con tutto il centrodestra. Comuni centrali per la riuscita del PNRR. I fondi sono recuperabili, non ci dovrebbero essere problemi per i progetti in Sicilia. Verso la riforma del premierato, questa è un'altra notizia di oggi, Meloni è la terza Repubblica, venerdì in Consiglio dei Ministri. Ma veniamo ai fatti di casa nostra. Fotonotizia, esonerato. Il Catania in caduta libera, perde in casa anche con l'Avellino, ha perso ieri per 2-0 e si scatena la contestazione. Il tecnico Tabbiani dovrebbe essere sostituito già oggi e si fanno i nomi di Baldini e Maran, questi due papabili dopo questo esonero che annuncia appunto la Sicilia oggi in prima pagina. Vediamo ancora nel taglio basso. Gli elicotteri cercano i migranti scomparsi in attesa dei soccorsi dopo il tragico sbarco a Selinunte. E poi questa confessione, vivo da prete e amo da gay senza lasciare tracce. Questa è una storia bellissima che ha raccolto la Sicilia. Assolutamente sì, originario di Siracusa, un parroco racconta l'altra chiesa. Ancora notizie, sviluppo, prodotti di qualità e servizi adeguati per fare più forte il brand Sicilia. Per quanto riguarda il lunedì siciliano, un piccolo film per ritrovare la Sicilia nelle mani degli artigiani e poi ci avviciniamo alla festa di Halloween, dolcetto o scherzetto, così Halloween ha modernizzato le nostre tradizioni. Ancora qualche altra notizia, anche di questo si parla tanto oggi, trovato morto a casa Matthew Perry, il Chandler della serie TV Friends, aveva soltanto 54 anni. Per quanto riguarda Catania, cimitero, il piano per il 2 novembre. E ancora per quanto riguarda la cronaca, tenta di rubare in casa dell'ex datore di lavoro, a Mister Bianco brucia 50 kg di rame ma il fumo lo tradisce. A Taormina è nata in ospedale una bimba che è stata portata da Lampedusa. Questa era la prima pagina di oggi, ma andiamo a vedere le notizie, qualche approfondimento all'interno, per esempio a pagina 5, Selinunte, si cercano i naufraghi, mancano ancora 15 migranti. I superstiti aiutano i soccorritori a contare gli assenti sperando di trovarli vivi e gli sbarchi intanto continuano a Lampedusa. Manca la manodopera, un'altra notizia, parte progetto a Messina, 100 richiedenti asilo seguiranno dei corsi per diventare degli operai edili. E questa storia la troviamo appunto a pagina 5 della Sicilia, ma intanto andiamo a vedere la prima pagina della provincia di Catania. Dicevamo, è tutto pronto per l'omaggio ai defunti del 2 novembre, conclusa la pulizia in via Aquicella e a Galermo, da domani sino appunto alla commemorazione dei defunti, cancelli aperti dalle ore 7 alle ore 17. Nei 3 giorni clou della ricorrenza, sospese le autorizzazioni per l'ingresso al cimitero con auto private. Altre notizie, vediamo in alto. Movida, controlli interforze per garantire sicurezza ai fruitori del centro storico, forze dell'ordine impegnate nelle zone maggiormente frequentate dalla Movida, 11 fermi per mancato uso del casco e 15 sanzioni per guida invece senza patente. Ancora borsa della ricerca, consegnati i premi alle idee di business più interessanti. Dopo 3 giorni di incontri di dipartimenti, start-up e spin-off con aziende e investitori, sono stati consegnati i BDR Awards ai progetti più innovativi e sostenibili, questo sempre a Catania. Nell'Interland, chiese inaccessibili per chi è costretto sulla sedia.
a rotelle. C'è una denuncia da parte di un 65enne di Valverde che riguarda proprio i luoghi di culto. Lui dice: ho bisogno di almeno 2 o 3 persone per sollevare la carrozzella e superare gli immancabili gradini. In un momento in cui si parla di abbattimento di barriere architettoniche, ecco che appunto viene fatta una fotografia un po' di quelli che sono i luoghi di culto e a quanto pare non sono accessibili ai disabili. A Paternò in sella uno scooter, cadono in un cantiere, sono gravi 2 minorenni. In basso, piazze, Europa e Sciascia, una domenica così. Centinaia di catanesi e turisti ieri nelle aree appena riqualificate sul lungomare. E andiamo a vederle queste piazze riqualificate, soprattutto Piazza Europa di cui abbiamo parlato in questi giorni. L'altra domenica fa il pienone. Il nuovo lungomare, festa di famiglie, bambini e sportivi nell'area recuperata, così come nella sottostante Piazza Sciascia. Viabilità sotto pressione per la riqualificazione della pista ciclabile attesa per l'asse De Gasperi. E poi c'è un nodo da sciogliere che è rimasto, quello di Piazza Nettuno, dove i lavori invece sono fermi. Manca soltanto il 30% per ultimarli. Il Comune ha avviato l'iter per ultimarli con un'altra impresa. Piazza Nettuno sarebbe quella piazza dove era stata allestita una sorta di palestra all'aperto che avevamo anche fatto vedere nei nostri servizi. Fiscat, CISL e Asacom, scuola, confusione e nodo risorse, serie criticità per gli assistenti ad autonomia e comunicazione. L'allarme del sindacato: alcuni enti gestori non rispettano condizioni salariali e contrattuali. E poi riqualificato il Duca d'Aosta, oggi verrà consegnato alle 11 il completamento appunto dei lavori di riqualificazione, restituirà lo storico campo di calcio Duca d'Aosta alla comunità sportiva catanese e siciliana. Vediamo invece, per quanto riguarda la zona ionica messinese, l'estate continua, ma i lidi però devono chiudere. Tra pochi giorni infatti finisce la stagione balneare. Dino Papale dice: nessuno ha chiesto alla regione una deroga, anche perché il clima è più estivo che non autunnale. Sulle spiagge infatti ci sono ancora tanti bagnanti anche al chiaro di luna, quindi la gente va a fare il bagno anche di sera. Giovanni Emmi: bisogna destagionalizzare i flussi turistici. Diversificare i periodi di accoglienza può dare effetti positivi anche all'ambiente. Il sovraffollamento depaupera le risorse naturali e culturali. Noi ci fermiamo con la Sicilia, andiamo a vedere adesso il giornale di Sicilia, l'apertura. Un freno alla fuga dalla scuola. La dispersione è alle stelle in Sicilia, la regione cerca di correre ai ripari, un piano da 55 milioni con programmi di apprendistato, collaborazioni con università e aziende, finanziamenti per 7 bandi, si punta a tenere aperti gli istituti anche di pomeriggio e d'estate e poi c'è un progetto contro la violenza sulle donne. Ars, concessi altri 385.000 euro per contributi a feste e sagre. In totale si arriva quasi a 2 milioni di euro, oltre 500 istanze con sponsor sia di centrodestra che di opposizione. Questo era un tema che aveva sollevato diverse polemiche circa proprio un anno fa. La manovra sugli affitti, braccia di ferro, scintille tra Fratelli d'Italia e Forza Italia. Oggi è previsto un vertice di maggioranza per la finanziaria e per la riforma del premierato. Fotonotizia di oggi che riguarda lo sport, vediamo il Palermo. Difesa in tilt e il Lecco ultimo in classifica, sbanca il Barbera, il Palermo che perde per 2-1 in casa appunto con l'ultima in classifica. Serie A, l'Inter doma la Roma, Milan pari con il Napoli. Per quanto riguarda il tennis a Vienna, la finale va a Sinner, battuto Medvedev. La guerra in Medio Oriente la troviamo in basso, scontri tra israeliani e Hamas, saccheggiati i magazzini di cibo, combattimenti sempre più violenti a Gaza, i miliziani escono dai tunnel sparando, popolazione allo stremo, l'OMS manca l'acqua, gli ospedali sono al collasso. Intanto gli sbarchi continuano a raffica, oltre 540 arrivi a Lampedusa, i soccorsi hanno evitato altre tragedie, Marinella di Selinunte, non c'è traccia dei dispersi. La Gazzetta del Sud di oggi,
L'apertura è dedicata all'isola pedonale di Messina, che continua a tenere banco, soprattutto a sollevare polemiche. Adesso la questione finisce al TAR. Sotto accusa il piano della mobilità sostenibile del comune. Legambiente e associazioni inquilini lo promuovono, mentre alcuni commercianti di Viale San Martino e dintorni hanno presentato questo ricorso perché sono contrari. Sempre a Messina, tutte le incognite sul futuro del Don Orione, che è un istituto con 40 disabili psichici. Lo sport lo vediamo in alto, Serie C, 3-3 allo Scida, il Messina a Crotone rimonta 2 volte con Luciani e Polito, ma a quanto pare non è servito a molto, solo per un pareggio. Trasporto scolastico, tante richieste, ufficializzata la decisione di acquistare 3 nuovi scuolabus, istanze raddoppiate rispetto allo scorso anno. Siamo sempre sulla città dello Stretto. La fotonotizia, soldati contro miliziani, un massacro. Gaza di fatto occupata dalle truppe di Tel Aviv, caos, niente cibo e saccheggi. Anche Biden chiede a Netanyahu di risparmiare i palestinesi innocenti, ma assaltati pure i centri umanitari. L'Iran, fermare i crimini dei sionisti. In fondo vediamo l'Inter leader, Milan raggiunto a Napoli, a Marsiglia sassate contro il bus del Lione, ferito il tecnico Fabio Grosso. Ancora Sinner, abbiamo visto che ha vinto a Vienna, tennis piegato Medvedev, e poi l'addio a Matthew Perry, superstar di Friends, annegato nella vasca da bagno della sua abitazione, aveva 54 anni. Se abbiamo ancora qualche minuto vediamo anche qualche notizia all'interno. Sì, come no. Bene, e allora nuovi asili e laboratori, sul piatto 55 milioni. Con una serie di bandi la Regione punta sulla scuola attraverso progetti specifici che prevedono anche dei campus estivi. Circa 13 milioni per potenziare le scuole materne. Gli istituti dovranno presentare dei piani per ognuno di questi finanziamenti. Ancora invece la questione che tiene banco su questi fondi per sagre e carnevali, i soldi concessi dall'ARS ora ammontano a circa 2 milioni, come abbiamo visto sono lievitati. Vediamo in fondo, servono incentivi ai pediatri per gli studi nei piccoli centri. Tito Barba Giovanni della FIMP, le criticità maggiori sono proprio nelle isole minori. Ancora vediamo la questione dell'Università Messinese, l'Ateneo luogo di crescita, non di potere e privilegi. La CGIL, dopo la bufera giudiziaria che ha travolto l'Università di Messina e soprattutto l'ex rettore Cuzzocrea, in questa fase elettorale fondamentali i programmi da proporre. Ci fermiamo qui. Molto bene, e dopo vedremo i quotidiani nazionali. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia con Michele Cucuzza. E con Emanuela Corsi. Proseguiamo con la rassegna stampa nazionale. Sì, c'è sempre la guerra in Medio Oriente in primo piano, lo vediamo oggi anche nel Corriere della Sera da cui partiamo. Caos a Gaza, assalto al cibo, saccheggiati i depositi dell'ONU, Netanyahu attacca esercito e 007, poi però cancella questo tweet. I suoi, ha attaccato i suoi dicendo che non erano stati all'altezza, poi l'ha cancellato. Spari tra soldati e palestinesi armati usciti da un tunnel, nuovi inviti a evacuare e Biden a Israele che chiede di tutelare i civili. E poi c'è questa notizia, la sinistra europea sbaglia su Hamas, parla lo scrittore Edgar Keret. La sinistra europea deve capire che Hamas non sostiene la Palestina, dice appunto Keret. Netanyahu ha indebolito l'autorità per evitare negoziati. Doppia fotonotizia, centropagina. Allora vediamo lo sport in primo piano, l'Inter che vince, fischi però a Lukaku, Marsiglia aggredito Fabio Grosso, pari del Milan a Napoli. Questo per quanto riguarda la Serie A. Per quanto riguarda il tennis, una gioia italiana, il trionfo di Sinner a Vienna, conquistato il 10° titolo, Sinner che ha sconfitto, come abbiamo visto, Medvedev.
Manovra, pressing di Forza Italia su affitti e statali. Oggi il vertice è decisivo di maggioranza per definire la legge di bilancio. L'obiettivo è quello di non avere emendamenti. Poi una storia, mia figlia segregata dalla polizia kazaka. Pugliese 18enne si trova in cella e la madre dice la tengono segregata, aiutateci. Parla il generale Angelo Santo, la carriera, così prendemmo Messina Denaro. Lui è il capo del ROS che ha arrestato Messina Denaro a Palermo. Lo vediamo tra poco all'interno del Corriere. Intanto partiamo dalla notizia in primo piano, cioè la guerra in Medio Oriente, assalto ai depositi ONU, Israele via dall'ospedale. Qui come sempre il Corriere ci aiuta anche con una cartina per capire quello che sta succedendo sul fronte di guerra. In giallo vediamo gli ospedali e le strutture sanitarie, in rosso i magazzini per gli aiuti ONU che sono stati assaltati, poi le strade usate per l'evacuazione, questa linea rossa, e poi in bianco la zona appunto di evacuazione. Questo sulla striscia di Gaza, qui vediamo ancora meglio qual è in rosso appunto dov'è che si sta concentrando lo scontro. Papa Francesco, l'appello, cessate il fuoco e ostaggi liberi. Sempre nella striscia, i palestinesi sfondano i cancelli del centro per gli aiuti, tra dottori, malati e parenti, 12.000 all'Al-Quds di Gaza City. Biden incalza Netanyahu, distinguere tra terroristi e civili. E poi racconti quei bottini di farina, olio e lenticchie, i ragazzi senza questo cibo moriremmo. Cambiamo argomento e parliamo di manovra. In 5 articoli l'elezione diretta del Premier, in realtà parliamo di riforma costituzionale, l'elezione diretta del Premier, Meloni, Italia nella Terza Repubblica. Queste sono le parole appunto del Primo Ministro. Oggi vertice della Presidente con i leader, maggioritario e premio del 55%. Queste sono le intenzioni, intatti i poteri però del Colle. E a proposito del Colle, oggi il Corriere fa vedere un sondaggio, perché il nostro capo dello Stato, Mattarella, conquista 2 italiani su 3 e cresce però questa voglia di elezione diretta. Da Alfieri a Messina Denaro vediamo invece l'intervista al comandante dei ROS Angelo Santo, i miei 30 anni a caccia dei boss. Lui a fine mandato e ha raccontato appunto sfide segreti e il metodo dalla Chiesa. Tra le catture eccellenti vediamo questa di Carmine Alfieri negli anni 90. Lui era un capo della Camorra. Che fu un capo della Camorra. La Repubblica di oggi, cambiamo quotidiano. Allora, sempre la guerra a Gaza, la rabbia e la fame, palestinesi allo stremo, assediati da Israele e abbandonati da Hamas, assalto ai magazzini di aiuti, combattimenti nel nord, lite Netanyahu-Gantz sul fallimento del 7 ottobre. A proposito del tweet di prima che poi lui ha cancellato, dicendo che non si erano accorti di nulla, questi preparavano la guerra da 2 anni con 7.000 missili, dice possibile che non ve ne siate accorti, poi però l'ha tolto. Ci ha ripensato, diciamo, forse creava troppe polemiche anche questo divergenze interne, sì. Monito iraniano agli Stati Uniti, missioni italiane esposte al rischio di escalation. Caccia all'ebreo in Dagestan, scontro diplomatico anche Israele. Sì, perché Russia. Dagestan è una repubblica russa nella zona del Caucaso, quindi ecco perché adesso Israele ha convocato l'ambasciatore russo dicendo ma insomma, che fate? Qui vediamo una foto chiaramente di quello che sta succedendo, cioè di questo saccheggiamento in uno dei centri dell'ONU. La gente cerca di accaparrarsi dei viveri. Di spalla Meloni che annuncia premierato e Terza Repubblica.
il bipresidenzialismo ipocrita e poi cresce la voglia di elezione diretta, questi altri articoli su questo tema. Nel taglio basso invece vediamo l'addio a Matthew Perry, l'amico perfetto che si era perduto, era nato nel 1969 ed è morto appunto ieri, è stato trovato morto ieri. Azzardo e social, quei ragazzini inghiottiti dal web, l'inchiesta che è immancabile su Repubblica che spesso parla proprio dei giovani. Inter archivia Mu e Lukaku e torna in vetta per quanto riguarda la Serie A. La guerra in Medio Oriente, all'interno di Repubblica, a pagina 2 vediamo il reportage blackout e cadaveri tra le macerie di Gaza. Adesso è assalto al cibo, questa è sostanzialmente la notizia di oggi. Sono 8.000 le vittime nella striscia, le comunicazioni tornano per alcune ore dopo 2 giorni di silenzio dai telefoni, solo notizie di nuovi lutti. Questo è un articolo di un corrispondente arabo, quindi evidentemente deve essere da quelle parti proprio, per cui ha, come dire, ha un resoconto diretto. E qui vediamo i palestinesi che prendono d'assalto un centro di fornitura di aiuti dell'ONU. Poi a proposito di quello che dicevi, anche la stampa sta avendo difficoltà comunque a raccontare la guerra perché ormai ha degli spazi di movimento veramente molto ristretti. Abu Mazen schiera gli agenti, la Cisgiordania blindata non va in soccorso di Hamas, il secondo fronte. Questo è molto importante perché quando si parla di palestinesi, ecco, bisogna tenere presente che l'Associazione Nazionale Palestinese, l'ANP di Abu Mazen, che sta in Cisgiordania, non sta con Hamas. Questo è importantissimo. Cambiamo argomento, Michele, perché oggi è un anniversario purtroppo di un evento drammatico per quanto riguarda il nostro paese. Norcia, 7 anni dopo il terremoto, ritrova la sua basilica, l'abbiamo ricostruita pietra per pietra. Il post terremoto, qui vediamo una foto appunto della navata, l'interno della basilica San Benedetto a Norcia. Bella, È stato ricostruito il muro di destra della navata, oggi ci sarà la messa a lavori ancora in corso. Un po' il simbolo della ricostruzione, ecco, di un'Italia che poi non si arrende, soprattutto il centro Italia che è stato colpito drammaticamente da, ecco, la scossa alle 7:40 del 30 ottobre, era il 2016. Facciamo vedere anche i vigili del fuoco sul luogo del crollo, cosa era accaduto, quindi proprio il crollo e guarda invece adesso oggi come si presenta la piazza con il restauro che è a buon punto. Allora, vediamo invece la stampa di oggi. Anche qui Gaza allo stremo, rivolta per il pane, intervista con il ministro Crosetto, Hamas disumana con i rapiti, ci aspetta una lunga guerra, che poi sono le stesse parole che ha usato Netanyahu qualche giorno fa. Assalto alle scorte di cibo dell'ONU, Biden che telefona appunto al primo ministro israeliano, giusto difendersi ma tutelare i civili. Se le piazze rifiutano le ragioni di Israele, questo dibattito su queste manifestazioni che stanno scoppiando un po' in tutte le principali città d'Europa, ma che sono più verso filo-palestinesi. Sì, pro-Palestina. Quella più grossa è stata recentemente a Londra, c'erano 400.000 persone, una cosa enorme. E poi l'intervista del traduttore di Levi, temo l'antisemitismo, i falchi, l'analisi di Gerusalemme, il rischio catastrofe. La fotonotizia, vediamo anche dei bambini che portano via del cibo, quanto vale un ostaggio e poi la merce di scambio. Terza Repubblica, il piano Meloni che scarnifica la Costituzione a proposito di riforme e poi il premierato di perché Giorgia. loro sono contrari, ecco perché scarnifica. Sì, certo, chiaro, ognuno poi ha le sue posizioni rispetto ai temi. Il premierato di Giorgia, uno slogan elettorale appunto per rimanere su questo filone. L'ambiente, il ponte sullo stretto e lo spettro del Vajont è un articolo di Mario Tozzi che chiaramente fa un'analisi per quanto riguarda l'impatto ambientale dell'opera. Gli operai dimenticati dell'Ilva del Nord-Est per quanto riguarda il lavoro e i giovani, quel rientro vietato ai cervelli in fuga. In basso invece c'è Sinner, re di Vienna, adesso sogna il trionfo a Torino.
Il Fatto Quotidiano. Bibi rispacca Israele e inizia la guerra di terra con Hamas, escalation infinita, Netanyahu contro gli 007 e Gantz, appunto come dicevi tu, a Gaza, assalti al cibo. Altre aperture, vediamo il Giornale. L'accusatore di Sgarbi fu denunciato per estorsione. Giornalista del Fatto, avrebbe minacciato dossier contro un editore. Il grande accusatore di Vittorio Sgarbi, il giornalista del Fatto Quotidiano Thomas Mackinson, era stato denunciato per estorsione, avrebbe minacciato di pubblicare un dossier contro l'editore torinese Massimo Pur di andare Massano. contro il Fatto vanno sopra il conflitto in Medio Oriente, hai visto? Sì, esatto. È più importante per loro Sgarbi. La notizia di oggi è questa, chiaramente. Vediamo invece Libero che parla delle proteste, più che altro notte islamista in Italia, estremisti a Monfalcone, stranieri in piazza, Allah è grande, morte a Israele, il sindaco, vogliono sostituirci. Da Londra a Roma e Milano i cartelli inneggiano alla scomparsa dello Stato ebraico, genocidio, apartheid, occupazione, tutte le balle su Gerusalemme. Il secolo XIX, Gaza alla guerra del pane, la popolazione stremata dall'assalto a forni e depositi di cibo, Biden, Israele consente l'invio di aiuti. Ci fermiamo qui, facciamo una pausa, guardiamo il tempo che c'è oggi, poi dopo ci sarà la prima nostra ospite e parleremo di anoressia e bulimia che purtroppo, come dire, mietono vittime tra i nostri giovani. State con noi, a più tardi. Ben ritrovati ai nostri telespettatori da Vanessa Minotti di Trevi Meteo. Tempo instabile per la giornata di lunedì al nord Italia e in Toscana, con fenomeni che poi andranno ad interessare gran parte del centro Italia. Diamo uno sguardo nel dettaglio alla situazione attesa in Sicilia. La giornata di lunedì sarà caratterizzata da condizioni di stabilità atmosferica, non mancheranno ampie schiarite, transiterà solo qualche annuvolamento di tanto in tanto nel corso del giorno. Ventilazione che tenderà progressivamente a rinforzarsi, specie sui settori occidentali, con mari fino a molto mossi, temperature massime anche prossime ai 30 gradi. Per la giornata di martedì il contesto sarà molto simile, transiterà però qualche annuvolamento in più, non escluso qualche isolato piovasco sulla fascia settentrionale verso la fine del giorno. Ventilazione che continuerà ad essere sostenuta con mari fino a mossi o molto mossi, temperature massime in ulteriore rialzo con anche punte di 33 gradi. Tutti i dettagli sull'app di Trevi Meteo. A me la cipolla non piace. Meno male. Fatela a casa, buonissimo. Tutti i giorni prima del telegiornale c'è chi la vuole cotta alle 13 e alle 19:30, naturalmente su questa rete, su Antenna Sicilia. Do il benvenuto alla dottoressa Carmelita Russo, neuropsichiatra infantile. Parliamo di questi mali che purtroppo colpiscono tantissimo i nostri figli e i nostri ragazzi. Quasi 4 milioni di malate e malati in Italia tra anoressia e bulimia, ma il 40%, cioè 1,5 milioni, ha tra i 12 e i 17 anni, cioè quasi la metà sono ragazzini, il 25% ne ha meno di 14, il 6% nemmeno 12 anni, cioè anche sotto i 12 anni. E le femmine sono il 90% di questo insieme di ragazzi che si ammalano. I maschi però anche loro crescono, sono sempre di più e purtroppo ci sono 3.000 morti in un anno nel 2022, secondo l'ultima indagine. Dottoressa, sono cifre che ci fanno inquietare e preoccupare, d'altra parte sono cose che vediamo purtroppo spesso dai genitori abbastanza frequentemente in casa. Ma da che cosa dipende questo dilagare della malattia dei giovani? È la dismorfofobia, come ci avete insegnato qualche volta, cioè che uno si guarda allo specchio e si vede diverso da com'è, più brutto generalmente, e quindi c'è questo culto della magrezza? Beh, sicuramente la nostra è una società che promuove il culto dell'immagine e della magrezza in particolare, e quindi promuove anche in qualche modo un consumo del nutrimento e del cibo, da un lato eccessivo, abbiamo tutto pronto, dall'altro questo oggetto che era il nutrimento era una fonte di vita, di piacere, di convivialità, è diventato il campo di battaglia nelle famiglie, perché il nutrimento nella nostra società è diventato, noi diciamo, un oggetto fobico.
È diventato? Un oggetto fobico, cioè fobico perché o fa male, parliamo dei disturbi dei piccoli, che molte volte, i piccoli intendo dire proprio piccoli, età scolare, anche bambini d'asilo, il disturbo nasce proprio perché nella famiglia spesso si ha paura del nutrimento, no? Paura che possa fare male. Nasce più su un disturbo di relazione e di relazione anche con il nutrimento. I ragazzini invece diventa fobico perché fa aumentare di peso, fa ingrassare. Per carità, ma ci può essere un'origine anche genetica, cioè che uno la eredita, Guardi, l'origine non culturale, di questi problemi fondamentalmente si punta, ecco, ci si focalizza sul culturale, sul sociale, sul familiare. Ci sono anche dei fattori predisponenti nel temperamento dei ragazzini, quindi ci sono dei fattori di rischio, addirittura si parla anche di predisposizione genetica, per pochi casi sono studi in corso, ma sicuramente questi ragazzini hanno delle predisposizioni personali nel temperamento. Noi li chiamiamo tratti premorbosi, no? Quindi l'anoressica è una ragazzina che normalmente è molto intelligente, molto perfezionista, ma insicura, quindi punta molto sul controllo. Chiaro, quando sposta questo suo temperamento, lo focalizza sul nutrimento, fa l'anoressia. Interessantissima questa sua osservazione, perché da genitori ne sappiamo qualcosa. Ma dottoressa, i social a questo punto sono i grandi imputati di questa vicenda? Sicuramente hanno una parte grandissima, sono gli elementi, diciamo, il grande nemico in questo momento, anche perché lo controlliamo poco, perché laddove c'è per esempio una problematica personale premorbosa, diciamo noi, possiamo trattare la problematica con tutte le terapie. Dove c'è una disarmonia familiare possiamo trattarla, i social è un mondo sicuramente hanno una grande colpa, diciamo, che si è molto dilagata, la ringrazio per il termine, durante il periodo Covid e nel post-Covid. Social, che sono ormai il mondo allargato di questi ragazzi che socializzano poco nella realtà, i gruppi reali sono inesistenti quasi, c'è questa grande gruppalità a cui aderiscono. Le dico questo, dottoressa, ieri pomeriggio ero in via Etnea a Catania, pomeriggio, e c'erano gruppi di ragazzi che non neanche parlano, fanno solo fotografie. Si fotografano fra di loro, 1, 2, 3, 2 insieme, sorridono, le lingue di fuori, le cose, le facce, cioè vivono facendo immagini. Sì, sicuramente, ripeto, nel mondo della visibilità è stato dato uno strumento potente a questi ragazzini. Le dicevo, durante il periodo Covid il rapporto con i social è aumentato, perché per i ragazzini, i preadolescenti e gli adolescenti in particolare, la gruppalità è una funzione naturale, devono averlo il gruppo. I gruppi naturali si sono allentati e tanti altri fattori sono entrati in campo, però si è aumentato enormemente l'accesso ai social, che chiaramente ha creato una sorta di dipendenza. Io sono anche terapeuta, faccio psicoterapia di gruppo con i ragazzini. È incredibile quando li sediamo insieme in cerchio e hanno difficoltà a guardarsi. Dico, ma come mai nella interazione a guardarsi? Dice, ma perché qui ci guardiamo, qui parliamo. Dico, ma che fate quando siete in gruppo? Ognuno con il proprio telefonino. Il telefonino fanno fotografie. Diciamo, esatto. Quindi è un eccesso di autostima o invece una grande insicurezza che hanno Diciamo è una grande insicurezza, no? L'autostima a questi pazienti effettivamente è un grosso problema, nel senso che è molto bassa. In realtà è, come dire, un certo narcisismo, cioè quello di presentarsi, ma è un mondo che promuove l'identità, diciamo, sui social viene promossa soprattutto quando, infatti molti fanno i Photoshop, non so come chiamare, quando tu ti adegui a un modello standardizzato si perde l'individualità, c'è questo narcisisticamente che per gli adolescenti è normale, insomma, presentarsi. E poi la cosa incredibile, dottoressa, scusi, interrompo, sono che si fanno tutti i filtri, quindi sei un'altra persona, e che te fai la fotografia con i filtri, che tanto non sei tu. Dicevo, non è autentico, non solo non è un contatto reale, non è autentico, dove è possibile fare questa... Allora, veniamo ai rimedi. È vero che in Italia i centri sono pochi e anzi si va riducendo soprattutto il taglio dei posti per ricoveri, riabilitazione? Questo è profondamente vero. Noi abbiamo nel nostro reparto 22 anni di storia sul disturbo e di fatto siamo
tra i pochi centri, almeno in Sicilia, attivi da tanti anni. È chiaro che sono pochi i centri, in Italia e soprattutto in Sicilia. Se parliamo centri dedicati, in realtà ci sono dei percorsi individuati, diciamo percorsi buone pratiche, che stanno cercando di rispondere a queste esigenze. Proprio in Sicilia ultimamente un decreto assessoriale recente ha programmato diciamo, l'istituzione di un ambulatorio dedicato in tutte le nostre aziende, e già molte aziende comunque stanno facendo lo sforzo di dedicare un servizio ambulatoriale alla problematica, ma rispetto all'epidemiologia, rispetto all'aumento dei casi è poco. Questo è importante, ribadiamolo, ogni come dire, struttura pubblica ha un... No, ogni ASL, ogni provincia dovrebbe avere un ambulatorio dedicato. L'ambulatorio è quello dove arriva il pazientino segnalato dal medico di base, che viene valutato. In realtà, siccome il percorso è complesso, vuole molte professionalità, molti interventi, percorsi lunghi, continuativi, altrimenti se si spezzano cronicizza il paziente. Per i ragazzi è difficile. No, comunque ci vogliono poi il centro, diciamo, di secondo livello dedicato che possa prendere in carico, si dice, ci siamo lì? È poco rispetto alla domanda, è molto poco. Infatti la Simpia, la Società di Neuropsichiatria Infantile, sta portando avanti, al Ministero comunque ha presentato dei dati portando avanti la necessità di implementare questi centri e anche i posti letto per i ricoveri, perché abbiamo anche le gravità che esigono il ricovero ospedaliero. Dottoressa, prima di lasciarle le faccio una domanda che abbiamo visto su un argomento che abbiamo visto sui quotidiani stamane, ma che praticamente è di tutti i giorni, la ludopatia. Cioè, anche questo è un altro guaio che ha preso pure i nostri giovani. Assolutamente. Non solo loro, abbiamo visto i calciatori. Diciamo che è partita dagli adulti, perché tra l'altro i giovani hanno poco accesso al denaro, però i casi li vediamo anche negli adolescenti ed è una dipendenza feroce. Stiamo parlando di disturbi di dipendenza, anche il disturbo alimentare diventa una dipendenza. Se non lo intercettiamo per tempo, ma quello che voglio dire è che si può curare lavorando bene e si va a guarigione. Questi sono dati, soprattutto se intercettiamo i bambini, gli adolescenti e i preadolescenti. Quando si deve preoccupare un genitore? Di fronte a quali comportamenti? Allora, ci sono dei comportamenti relativi al rapporto col nutrimento. Comincio a fare una dieta senza averne ragione, comincio a dirti mangiato fuori, non mangio, eccetera, oppure vedere il cibo che viene manipolato, tagliato fine. Ci sono indicatori che riguardano il corpo, controlli di pesate continue, guardarsi sempre allo specchio, oppure andare spesso in bagno dopo cena. E poi soprattutto, questo lo voglio dire, i ragazzi cambiano un po' quello che è la loro normale vita, contraggono le relazioni con gli altri, cioè l'interesse permanente diventa gestire il nutrimento e quindi cominciano a perdere gli amici, perdono l'investimento tipico dell'età. Questo li deve preoccupare. Questo deve essere molto importante anche per noi genitori, come campanello d'allarme. Grazie alla dottoressa Russo. Grazie a voi. Buon lavoro, complimenti per le cose che ci ha detto, ci ha aiutato a capire un po' meglio, a fare un po' meglio il nostro mestiere difficile di genitori. State con noi, tra poco altri argomenti, parleremo di educazione dei più giovani, in questo caso su argomenti diversi, cioè la pulizia delle città. Come stimolare i nostri giovani al rispetto per l'ambiente, all'educazione ecologica, a una corretta gestione e differenziazione anche dei rifiuti solidi urbani. Si sta tentando di farlo con un certo successo a Catania e sono i nostri ospiti che ce ne parleranno: Massimo Cosentino, che è il direttore dei servizi del consorzio GEIMA, la società di smaltimento dei rifiuti nel centro di Catania, e Francesco Bassini, che è presidente della prima municipalità di Catania. Dunque avete fatto prima di tutto una lezione civica sui rifiuti urbani alla Cesare Battisti con il primo municipio. Se ne vuole parlare lei? Sì, grazie, gentilissimo. Il giorno 24 siamo stati alla Cesare Battisti di Via della Concordia, dove abbiamo affrontato queste lezioni di educazione civica, chiamiamole così, grazie alla collaborazione anche di un'associazione Zero Rifiuti di Sicilia, che ci ha dato una mano proprio a fare una lezione, chiamiamola sempre così, in modo facile, per farla apprendere ai bambini. È stato, che età erano i ragazzi? Ma i bambini stavano dagli 8 ai 11 anni. Piccolissimi. Sì.
Insieme abbiamo fatto partecipare anche una parte di genitori, perché purtroppo oggi siamo consapevoli che forse a prendere i bambini è dove i genitori. Giusto. Per cui difatti abbiamo fatto questa giornata poi con dei giochini per rendere tutto molto più leggero e molto più apprendibile. Erano desiderosi di imparare, erano interessati? Sì, francamente sì, perché proprio l'associazione che ho menzionato prima, attraverso Manuela Leone, sono stati veramente bravi e l'hanno resa veramente leggera e in grado di apprendere. Ovviamente sempre in collaborazione con il Consorzio GEMA, che è sempre disponibile a queste iniziative. Beh, questo è importante, direttore Cosentino, cioè questo progetto che voi avete chiamato Ecotour. Sì, allora sì, c'è il progetto Ecotour che è stato fatto in collaborazione col primo municipio, appunto con Bassini che è qui presente, che esula un po' da quello che poi è il progetto scuole che riguarda l'intera città di Catania. Chiaramente è stato già presentato al Comune, è un po' articolato in maniera differente. Queste sono delle iniziative prese di concerto appunto con loro, finalizzate a promuovere la raccolta differenziata e soprattutto cercare di far sì che i più piccoli diventino un tramite per i genitori, insomma, in modo che spieghino, insomma, ai più grandi come comportarsi. Prima di noi, sì, sì, assolutamente sì, partecipano in maniera molto attiva, sono molto interessati insomma, stiamo investendo nel futuro in questa maniera. Il tema grosso è questo qua, la sensibilizzazione sulla raccolta differenziata. La sensibilizzazione sulla raccolta differenziata è il nostro futuro delle città. Proprio così. E quindi insomma abbiamo fatto questa attività, poi che viene associata anche al fatto della distribuzione delle attrezzature, in questo caso dei mastelli per le famiglie, e chiaramente si approfitta di parlare anche con i genitori nel momento in cui finiscono i genitori che attività, dicono? No? Che lì è il lato doloroso. No, i genitori chiaramente vengono a prendere i bambini, partecipano anche loro attivamente a questo ed è un'occasione per noi per poterci confrontare anche con loro e fare un po' di informazione e di formazione. Beh, molto interessante. Voi parlate di rigenerazione sociale e territoriale, e questa è, come dire, la strada, è vero? Sì, confermiamo pienamente, perché appunto stiamo lavorando a un progetto zero rifiuti. Zero rifiuti. Zero rifiuti. Sì, noi del municipio non siamo ovviamente presuntuosi, ma ci piace studiare bene il nostro territorio e il nostro tessuto. A questo si ci arriva attraverso delle iniziative per sensibilizzare sempre di più l'amministrazione. Ad esempio, giorno 31 siamo nuovamente con l'ecoturno invernale del primo municipio. Stavolta i cittadini ci trovano in via della Regione davanti all'Istituto Don Bosco, dove dalle 8 i cittadini ancora non hanno ritirato i mastelli, li possono ritirare tranquillamente all'ingresso della scuola, per poi proseguire con lo stesso evento della Cesare Battista all'interno della scuola, sempre tramite le associazioni e la GEMA. Molto interessante, ne farete delle altre, immagino, no? Sì, saranno calendarizzate anche delle altre, chiaramente. Faremo anche, così come abbiamo fatto in altri municipi, ma anche nella prima municipalità, chiaramente faremo delle giornate dedicate alla raccolta di rifiuti ingombranti, legno, RAE, e servirà praticamente dare la possibilità al cittadino di poter conferire questo genere di rifiuti, potersi liberare, diciamolo così, chiamato come una sorta di svuotacantine, anziché dover chiamare al numero verde e mettersi in coda delle file a volte lunghe. Sì. O ancora peggio doverlo abbandonare per strada, insomma. Appunto, peggio ancora. Quindi poi riuscirete a coprire un po' tutto il territorio, diciamo, sì, nell'ambito scolastico. Ad esempio, mi permetto, in merito alle date del primo municipio sullo svuotacantine, diamo una comunicazione dove i cittadini possono venire. Il 4 novembre saremo in piazza Maria Montessori dalle 8 alle 13. Dove è piazza Montessori? Piazza Montessori, alle spalle Faviale Mario Pisardi e l'ex ospedale Ferrelotto. Piazza Maria Montessori, dove sempre, grazie al Consorzio GEMA, avremo degli scarabili dove i cittadini possono portare questi rifiuti ingombranti. L'altra data è stata fissata l'11 novembre in Piazza Dante. Sono date importanti, dalle 8 alle 13, il 4 novembre e l'11 novembre siamo ad attendere la cittadinanza che vuole cambiare mentalità. Molto, molto importante. Come sta andando adesso, a prescindere dalla sacrosanta, come dire, educazione, chiamiamola così, alla differenziata e anche a un rispetto per l'ambiente nuovo, no? Come sta andando un po' considerato che sostanzialmente parliamo con dati complessivi, quindi riguardante tutti i lotti, considerato che siamo partiti da 1 anno e mezzo a questa parte, diciamo che aver raggiunto già oltre il 40% complessivo, credo che sia un dato importante. Le difficoltà ce le abbiamo soprattutto nell'8 centro, dove continuiamo ad avere numerosi siti di discarica
discarica, però diciamo che Ma perché negli ultimi dati... l'800? Io sto lì nell'800, grazie al cielo, ma perché che è più complicato? Adesso ho visto per esempio rispuntare i mastelli colorati, però in strada. Sì, i mastelli... Che prima non c'erano, che è già un grosso passo in avanti secondo me, perché io stesso adesso capisco che cosa devo fare. Sì. Prima non c'era proprio, non c'era più niente. Chiaramente occorre del tempo perché tutte le attrezzature vengono distribuite, no? Vengono distribuiti sia i mastelli che sono le attrezzature che vengono date alle famiglie, sia i carrellati che sono le attrezzature o i cassonetti che vengono distribuiti alle attività non domestiche, alle utenze non domestiche. Adesso è stata fatta una distribuzione più capillare chiaramente e quindi cominciano ad avere di più. Esatto. Abbiamo però un altro problema legato a questo, il fatto che molte di queste attrezzature spesso vengono messe lontano dalle attività e quindi diventano come dei cassonetti stradali, quindi poi vengono utilizzati anche da chi in realtà non dovrebbe. Non c'entra niente con quella non c'entra niente con quelli, va a sporcare quindi quello che è il rifiuto pulito o fondamentalmente prodotto possibilmente da quella attività. Forse perché all'inizio è mancata la comunicazione, no? Non c'è stata. Io mi ricordo improvvisamente sono scomparsi i cassonetti e nessuno mi ha detto niente, cioè la cosa... Vabbè, io faccio il giornalista, magari è tardata ad però... arrivare la comunicazione, la comunicazione è sempre stata fatta anticipatamente rispetto a quello che era poi l'azione di rimozione dei cassonetti, però probabilmente qualcosa non ha funzionato al 100%, però che adesso insomma questa fase l'abbiamo superata e si vede insomma abbondantemente che è stata superata. Come vanno le cose in periferia? Sono dolori anche lì, gioie e dolori? Un po' sì, le periferie chiaramente risentono un po' di più di questo fenomeno dell'abbandono dei rifiuti. Noi lo documentiamo spesso, si vede, un po' colpa nostra, però non solo, diciamoci la verità. Insomma, chiaramente l'appalto riguarda la raccolta differenziata, quindi noi ci adoperiamo a fare la raccolta differenziata. L'enorme quantitativo di rifiuto non conforme che troviamo comporta delle problematiche, chiaramente. Noi ci siamo impegnati giornalmente nella rimozione di discariche, di centinaia di discariche che ci impegnano in maniera notevole, chiaramente. Sì. Tutto questo, se non ci fossero queste discariche, chiaramente ci sarebbe un risparmio di personale da poter dedicare ad altre attività. Adesso siamo alla vigilia della ricorrenza dei defunti. Com'è la zona del cimitero? La zona del cimitero da parte nostra, chiaramente la parte del cimitero è terribili, non è solamente nostra, chiaramente riguarda anche la parte sud della città e quindi l'altra azienda che si occupa della parte sud della città. Per quello che è di nostra competenza abbiamo rimosso delle discariche che erano adiacenti al cimitero. Erano delle discariche, le abbiamo totalmente azzerate chiaramente, abbiamo fatto una pulizia straordinaria e manterremo questa pulizia straordinaria, benché non prevista da quello che è il capitolato, magari fatta in maniera giornaliera, ma la manterremo giornalmente. Chiaramente questo anche all'interno del... Il cimitero all'interno non è nostro, non fa parte dell'800. C'è qualcuno che se ne occupa? Sì, sicuramente ci sarà qualcuno che se ne occupa, noi abbiamo la parte esterna, per intenderci quella che è su via Aquicella, a cui quella è la nostra parte. Stava dicendo qualcosa? L'abbiamo... No, conferma, diciamo. In merito al cimitero di Catania posso dire che non è di pertinenza del mio territorio, perché fa parte del sesto municipio, però ovviamente gli sforzi sono tanti da fare, sicuramente non solo immagini che avete registrato voi, ma sono certo, però di questo ne sono certo, che l'assessore Pedalì che sta gestendo queste deleghe li sta gestendo nel migliore dei modi insieme al sindaco trentino. Ovviamente purtroppo veniamo da una sede ventennale un attimino di abbandono. Con questa amministrazione stiamo riscoprendo il piacere di lavorare sul territorio e ci stiamo provando, diciamo così. Il tempo ci darà il risultato. Ci fa molto piacere sentirvi parlare con questi toni, noi vi seguiremo naturalmente, vi ringraziamo per averci aggiornato e anche ci complimentiamo per le iniziative che fate nelle scuole, che sono poi le cose decisive, perché formiamo i giovani ad avere una cultura diversa da quella che avevamo noi, un po' ritardata. Grazie e buon lavoro, ci fermiamo per qualche istante e poi parleremo di tutt'altro. State con noi. Vogliamo dare un'occhiata ancora ai quotidiani? Sì, oggi si parla tanto di questa scomparsa prematura di questo attore, lo conosciamo tutti come Chandler, Matthew Perry, lo vediamo per esempio sulla Repubblica di oggi, ecco qui,
Bella foto, eh? Sì. Ciao Chandler, infatti scrive Repubblica, il successo, la solitudine, i misteri, le ultime ore di Matthew Perry. La star di Friends è morta a 54 anni nella sua casa di Los Angeles. L'inchiesta della polizia, il dolore dei suoi colleghi e il cordoglio di un'intera generazione. Qui vediamo alcuni momenti della sua carriera, qui con il cast di Friends che lo ha reso famosissimo. La ex è stato fidanzato con Julia Roberts e poi le foto sul web, tante le condivisioni di oggi. Benissimo, adesso passiamo completamente a un altro argomento, l'avete riconosciuto, è Ismaele Lavardera, onorevole al nostro Parlamento regionale, vicepresidente della Commissione Antimafia dell'Assemblea. Buongiorno, benvenuto. Buongiorno a voi. Vogliamo parlare di Nuccio Albano, un caso di cui si è tanto parlato nei giorni scorsi. Il Report l'ha intervistata e a un certo punto ha ammesso di essere figlia di un esponente della mafia, si chiamava Domenico Albano, morto, capomafia a Borgetto, e ha detto la Nuccia Albano: non posso rinnegare mio padre, ero soltanto una bambina, di questi fatti sono venuta a conoscenza da grande. E questa è la sua dichiarazione. Lei, Lavardera, ne chiede le dimissioni? Ma innanzitutto io ho avuto l'onere di far uscire questa notizia perché per primo ne sono venuta a conoscenza io, proprio perché lei stessa mi ha confermato di avere questo padre. Ora, io non credo che le colpe dei padri debbano ricadere sui figli, perché fino a prova contraria in Italia la responsabilità penale è personale. Ma alla luce del fatto che si ha una parentela così scomoda e tu ricopri un incarico pubblico, non sei un amministratore di un condominio, evidentemente sei chiamato a una maggiore responsabilità, a una presa di distanza senza se e senza ma dal padre e dalla mafia. Le parole invece dell'assessore Albano, in presa diretta con Report, dicono una cosa un po' particolare. Io non rinnego la storia di mio padre, al di là del suo comunicato di rettifica. È una frase pesante. Io più volte, quando mi trovavo a fare il giornalista alle Iene, più volte abbiamo intervistato parenti di, e quando vedevamo nicchiare su questa frase, cioè quando dicevamo che le persone non avevano un distacco preciso, allora le condannavamo. In questo caso io ho chiesto all'assessore Albano, ma non solo io, il 5 Stelle, il Partito Democratico, di prendere una posizione netta e precisa, perché in queste cose non si può essere dalla parte grigia. Quindi ne chiede le dimissioni, ho capito bene? Ma io dal punto di vista, da quello che è successo, noi chiediamo che chiarisca in aula. Ecco, perché ribadisco, non è che perché lei venga in aula a chiarire, non è perché è suo padre allora significa anche lei, anche perché ha avuto una carriera specchiata, io l'ho sottolineato. Cuffaro ieri ha fatto un post per attaccarmi pesantemente personalmente e poi stamattina l'ha cancellato perché ha ricevuto lui dei commenti incredibili. Io non credo questo, io credo che l'assessora Albano può essere anche una brava assessora, ma non ci si può permettere di essere equivoci in casi come questi. Ripetiamo, la Nuccia Albano è assessora alla famiglia e alle politiche sociali, di questo stiamo parlando, non è con noi, quindi in qualche modo Lavardera, io devo fare un po' l'avvocato del diavolo. Bisogna dire una cosa però, che se non lo diceva lei, nessuno di noi l'avremmo saputo, compreso lei, e quindi il suo comportamento finora è sempre stato specchiato, nessuno ha detto ho qualche sospetto, è stata lei a dirlo per prima. No, attenzione, no, non è stata lei a dirlo per prima, attenzione, lei non l'ha mai detto. Io quello che ho recriminato all'assessore è il silenzio. Come mai c'è stato silenzio su questa faccenda e nessuno ha mai tirato fuori questa storia? Lei lo ha detto davanti alle telecamere di Report perché non poteva negare. Anche questo è un elemento di debolezza di questa storia. Se tu hai una parentela così scomoda, addirittura fanne un motivo di vanto, tra virgolette, in campagna elettorale, cioè dillo: nonostante la mia vita, nonostante la mia famiglia, nonostante quello che ho passato, io ho preso un'altra strada completamente. Ma il silenzio, il non dirlo, crea eventuali, non comprensioni. Sì. Non è stata lei a parlarne per prima, attenzione, lei ne ha parlato quando gli hanno fatto la domanda. Ma lei ha detto poco fa, le colpe dei padri non devono cadere sui figli.
Ma assolutamente, me ne rendo conto, ma il tema però è un altro qua. Lei non è una semplice cittadina, lei è un assessore deputato, oltre ad essere assessore all'Assemblea regionale siciliana, e quindi deve rendicontare quelle che possono essere criticità. Per quanto mi riguarda, come dire, mi aspettavo che fosse stata lei a dire: io ho un padre che è stato boss a Borgetto, ma ho preso le distanze dalla storia di mio padre. Davanti alle telecamere di Report lei non ha detto questo, ha detto: non rinnego la storia di mio padre, e questo per me è gravissimo. D'accordo, questa vicenda è chiarita, lei l'aspetta, diciamo, in aula e vediamo se l'assessore Albano deciderà. Ne approfitto, lei è vicepresidente della Commissione Antimafia della Regione, per fare 2 domande sull'attualità, se lei è d'accordo. Prima di tutto la sua valutazione su questa inchiesta sulla federazione delle mafie, no? Cosa Nostra, Camorra, 'Ndrangheta a Milano, che è stata completamente demolita dal GIP, dal Tribunale di Milano. Lei che impressione si è fatta? È stata demolita, sì è vero, io ho letto quell'ordinanza e tra l'altro mi stupiva il fatto che a tessere le fila di questa grande cosa, così come l'hanno chiamata, c'era proprio un siciliano della provincia di Agrigento. Sicuramente, diciamo, l'impianto accusatorio è stato demolito, però rimangono dei passaggi chiave, cioè rimangono questo matrimonio che è stato ostentato da parte di questo soggetto e che ha invitato diversi esponenti dei vari clan, e anche lui intercettato aveva paura di essere beccato durante quello stesso matrimonio. C'è anche il cugino di Matteo Messina Denaro. Ebbene sì, tutta questa vicenda dimostra che comunque le mafie non sono rimaste a guardare e che hanno guardato interessi anche al di là della Sicilia, interessi economici e interessi ovviamente, insomma, dal punto di vista dell'affermazione della criminalità organizzata. Io sono convinto che l'impostazione della DDA milanese era corretta, poi per carità bisogna rimettersi al giudizio del giudice, ma l'impostazione del DDA milanese rimane, e vi invito da cittadini semplici a leggerlo perché è davvero clamorosa. Certo, l'ultima cosa, e poi la lascio al suo lavoro, l'ultimo rapporto della DIA dice che ancora la mafia, nonostante tutto quello che noi abbiamo detto e raccontato, le stragi, le vicende, è attrattiva per i giovani, attraente, attrattiva, come vuole. Questo è veramente terribile perché mentre parliamo noi assistiamo tutt'oggi in Sicilia, a Palermo, a Catania, in tutte le province, una recrudescenza del fenomeno di utilizzo di crack nei giovanissimi. E questo che cosa significa? Significa che evidentemente i giovani non hanno più dei punti di riferimento e hanno, anzi, credono che l'avvicinarsi all'associazione criminale sia da figli, sia da seguire, anche a causa, devo dire, a causa di una certa cinematografia che ha dipinto i boss della mafia come uomini che non devono chiedere mai, sempre potenti, con macchinoni e femmine al seguito. Questa ricostruzione, purtroppo semplicistica e non veritiera, ha fatto sì che possa crescere nei giovani quasi un'ammirazione verso certi soggetti. Noi che siamo le istituzioni e che crediamo che veramente quella è una realtà distorta della realtà, dobbiamo tornare nelle scuole a parlare di legalità seriamente e a fare capire che chi fa scelte di appartenenza alla criminalità organizzata vive una vita da topo di fogna, rinchiuso nelle patrie galere, e non ha nemmeno la capacità di poter guardare i figli. E quindi questo diciamolo, perché altrimenti i ragazzi purtroppo avranno dei falsi miti. Ma non c'entra lì il fatto che c'è poco lavoro, anche se questi gli danno i soldi se fanno le sentinelle nelle piazze di spaccio? Questa è un'altra realtà drammatica, purtroppo in certi territori complicati lo Stato non c'è, e quando lo Stato non c'è inevitabilmente la mafia con le sue grinfie cerca di portare da sé persone qui da lavoro, non solo lavoro, ma addirittura una casa, perché nei quartieri popolari scassano delle case, quindi fanno il welfare, risolvono i problemi che sono dirimenti tra le famiglie, e quindi questa realtà fa sì che qualcuno dice ma sta mafia forse così male non è. Però alla fine chiede sempre un ritorno. Esatto. Qual è il ritorno? Quello di una vita ovviamente, diciamo, da persone che devono scappare, che inevitabilmente faranno galera a posto di altri soggetti, quindi diciamo è un'apparenza, perché la mafia fa schifo sempre e comunque, e chi fa parte di quel sistema ovviamente ne rimarrà invischiato per la vita intera. Quindi bisogna lo Stato che ci sia, lo Stato deve fare mea culpa, perché in quei territori purtroppo non c'è, e fa sì che le mafie possano avanzare. Grazie. L'onorevole Navardera, vicepresidente della Commissione Antimafia, in diretta a Buongiorno Sicilia, lo lasciamo al suo lavoro, facciamo una breve pausa, state con noi, poi torneremo in diretta di nuovo.
lo consideriamo un compagno per la vita, insomma anche perché con lui passiamo circa un terzo del nostro tempo. Ma il cuscino con il quale dormiamo andrebbe cambiato ogni 4-5 anni e ogni volta bisogna fare valutazioni differenti a seconda degli eventuali cambiamenti fisici e dei progressi tecnologici, tenendo sempre ben presente che si tratta di una decisione molto rilevante per la nostra salute. Come si dice quando senti un improvviso ronzio alle orecchie? Bene, in inglese si usa l'espressione "someone's ears are burning", letteralmente le orecchie di qualcuno stanno bruciando. Ma voi sapete qual è l'origine di questo modo di dire? Pare che risalga all'antichità, quando si credeva che un fastidioso fischio nell'orecchio destro indicasse che qualcuno stava parlando bene di te, mentre un ronzio nell'orecchio sinistro indicava il contrario, cioè era sinonimo di male lingue. Noi diciamo "mi stanno fischiando le orecchie". Scopriamo oggi Timothy Leary, il visionario psicologo che ha rivoluzionato gli anni 60. Fu espulso da Harvard per i suoi esperimenti con l'LSD, che considerava una chiave per aprire le porte della mente umana. Timothy fu un uomo eccentrico, arrestato per possesso di marijuana, evase di prigioni e addirittura progettò di congelare il suo corpo dopo la morte. Le sue ceneri vennero lanciate nello spazio, l'unico modo di sperimentare l'universo inesplorato che tanto amava. Ci salutiamo con la frase del giorno. Chi conosce tutte le risposte non si è fatto tutte le domande. Arrivederci a domani con una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Naomi. C'è una notizia dell'ultima ora: si è ribaltato un furgone tra le gallerie dell'A29 di Sferracavallo e di Isola delle Femmine, per cui ci sono lunghe code sull'autostrada e al momento è difficile raggiungere l'aeroporto di Palermo. Pensate, stanno intervenendo i vigili del fuoco oltre alla polizia stradale e all'ANAS. Mentre dall'altra parte a Marinella di Selinunte purtroppo per il forte vento di scirocco si sono dovute sospendere le ricerche dei dispersi. Come sapete ci sono 5 morti accertati e purtroppo i dispersi potrebbero essere 20. Vi aggiorneremo su questo. Adesso cambiamo completamente argomento, la parola a Marco Amato con l'oroscopo. Buongiorno Sicilia e buon inizio settimana a tutti. Allora, iniziamo questo lunedì con una luna in Toro congiunta a Urano che ci portano delle novità. E le novità che oggi volevo mettere sotto i riflettori delle stelle riguardano Fiorello e Lorenzo Cherubini in arte Giovanotti. Che succede allora? Fiorello Toro e Lorenzo Bilancia, 2 segni venusiani, combineranno qualcosa insieme? Beh sì, perché Fiorello ha proprio annunciato che vorrà proprio Lorenzo come presenza fissa all'Ariston per questo attesissimo e innovativo Festival di Sanremo. Dunque la zodiacalità mi è molto piaciuta e interessata proprio perché il Toro finalmente sta godendo di movimenti planetari e zodiacali che accelerano e riniziano tutto. Urano comincia ad attivarsi ed ecco toccato dalla Luna che propone delle novità. La novità è proprio Bilancia, è proprio Giovanotti. Ecco, sicuramente la zodiacalità dei due porta un ottimo connubio perché la Venere diurna che è affidata a reggere il segno zodiacale del Toro che riguarda Fiorello è assolutamente una Venere pratica, oggettiva. Il simpaticissimo comico catanese ci ha sempre dimostrato di essere assolutamente all'altezza delle situazioni e poliedrico e ci sorprenderà proprio come zodiaco vuole perché proprio durante il festival Urano sarà comunque nel suo segno zodiacale. Aspettiamoci comunque dei colpi di scena notevoli. Per quello che riguarda i Cherubini, assolutamente morbida e diplomatica la Bilancia, quindi un touch di romanticità ad una Bilancia che ricomincia e rinizia. Quindi da questo punto di vista, dal buon Giovanotti ci aspettiamo zodiacalmente tutta una serie di armoniche complicità che andranno dal romantico al furbo. Ed ecco che la Luna oggi inizia la settimana per i 12 in una maniera molto particolare. Urano è pianeta dell'imprevisto, quindi i segni di terra, Toro,
Vergine e Capricorno avranno a che fare con delle novità non proprio calcolate o calcolabili, per cui dovranno darsi da fare soprattutto il Toro per rigestire l'ambiente lavorativo, ma anche per una risposta inaspettata che arriva. Vergine sembra barcamenarsi su tutta una serie di questioni che riguardano l'ordine cosmico che rifugge il caos esistenziale a cui proprio sono allergici, mentre invece il Capricorno si troverà nelle condizioni di poter avviare un progetto, visto che Plutone si è riattivato, ma anche Saturno, e quindi conclude ottimamente una serie di affari e finalmente esprime affetto. Chiaramente se i Terra sono fortemente così impelagati in questo movimento, sono di riflesso gli Acqua, che hanno una maggiore compatibilità, quindi Cancro, Scorpione e Pesci, anch'essi godono di un movimento maggiore, soprattutto lo Scorpione che vede di nuovo obiettivi, possibilità e vie da seguire. I Pesci invece maturano molto la loro sicurezza interiore e soprattutto non possono avere voce in capitolo su una questione familiare o lavorativa a cui tengono tanto, in cui si distingueranno. Mentre invece i Cancro avranno una bellissima notizia: cambia la loro vita, cambiano la loro logistica e si ritrovano a riorganizzare il tutto. Ebbene, per quello che riguarda gli Aria, un po' più disturbati da questi movimenti, anche se Urano è il pianeta dell'Acquario, quindi ad avvantaggiarsene sarà proprio il segno della fantasia, che tra varie vicissitudini in realtà riesce a concretizzare giocoforza e controvoglia degli obiettivi di successo. Furbissimi Gemelli, che tornano di nuovo con una comunicativa brillante. Bilancia si dà finalmente all'amore. Fuoco, un po' più in difficoltà degli altri. Fuoco sono assolutamente più rallentati, ma questi imprevisti faranno gioco all'ariete in termini lavorativi, mentre invece il Leone sarà ancora una volta alle prese con delle problematiche che lo faranno un po' ruggire. Il Sagittario si sente ancora un po' escluso da alcune dinamiche, ma Giove può ricominciare a dare dei segnali di vita, quindi in bocca al lupo. E con questo vi auguro un buon inizio settimana e una buona mattinata a tutti. Buongiorno. Buongiorno Marco, grazie. Allora, lo sai che il 30 ottobre del 1877 nasceva un'icona del Made in Italy, Luisa Spagnoli, da una piccola drogheria che produceva, eccola qua, produceva confetti. Luisa ha fondato il leggendario marchio Perugina, è diventato celebre in tutto il mondo grazie al bacio, alla caramella rossana e all'elegante linea di abbigliamento che porta il suo nome, Luisa Spagnoli, appunto. Cambiamo secolo. Il 30 ottobre del 1938 la Terra fu invasa dai marziani e la notizia trasmessa in radio seminò il panico negli Stati Uniti. In realtà questo scherzetto fu opera di uno dei più grandi attori e registi americani, Orson Welles, che si ispirò al celebre romanzo di fantascienza La guerra dei mondi. Qualche anno dopo, il 30 ottobre del 1944, vedete la foto, a Roma è stata fondata su iniziativa della Democrazia Cristiana la Coldiretti, oggi con 1,5 milioni di associati è l'organizzazione principale degli imprenditori agricoli a livello nazionale ed europeo. Sempre il 30 ottobre del 1960, guardatelo, straordinario, nasceva il Pibe de Oro, Diego Armando Maradona, attaccante e capitano della nazionale argentina di calcio, vincitore del mondiale nell'86, dove ha segnato con la famosa mano de Dios. Nel 2000 un sondaggio popolare promosso dalla FIFA lo ha eletto miglior calciatore del mondo. 3 anni dopo, siamo nel 1963, un mito a 4 ruote prende forma. Ferruccio Lamborghini fondò la celebre casa automobilistica che portò il suo nome. Decise di sfidare il cavallino rampante dopo una discussione con Enzo Ferrari, al quale aveva suggerito di fare delle migliorie. La risposta di Ferrari fu diretta e tagliente. Gli disse: tu sei capace di guidare trattori ma non le Ferrari. Nel 1988, sempre il 30 ottobre, Philip Morris acquista la Kraft per 13 miliardi di dollari. Il gigante del tabacco decide di comprare così la più grande società alimentare americana. Il 30 ottobre del 2003 una svolta nelle vicende di Giulio Andreotti, che è vicende anche giudiziarie, non dimentichiamocelo. L'ex premier italiano viene assolto dall'accusa di essere il mandante dell'omicidio. Pensate, un ex premier accusato di essere mandante di un omicidio. Il giornalista Mino Pecorelli, però è stato assolto.
Ed era sempre il 30 ottobre, ma del 2016, lo abbiamo visto anche prima, quando una scossa di magnitudo 6.5 scuote l'Umbria. È il più grande terremoto degli ultimi 35 anni e causa la distruzione del 60% delle abitazioni nella zona dell'epicentro appunto italiano, soprattutto a Norcia. Eccola qua, un'immagine che è drammatica di quel 30 ottobre 2016. Per concludere, il 30 ottobre ancora, ma del 76, nasce Francesco Sarcina, eccolo qua, cantante, chitarrista, frontman delle Vibrazioni. Nel 93 conosce Alessandro Deidda, il batterista, con il quale forma il gruppo che dopo alcuni anni di anonimato fa breccia con il singolo Dedicato a te. E adesso ascoltiamo un altro dei loro grandi successi, Vieni da me. L'appuntamento è per domani con Buongiorno Sicilia. Vieni da me, state con noi domani. Buona giornata. Buongiorno. Ci informano che siamo fragili e guardando le foto ti ricorderai quei giorni di quiete sapendo che te ne andrai, ma io avendo paura non ti cercherò. Trasformano intere identità, ma guardando le stelle mi innamorerò di tutte le cose più